Ciao bambini, come state? Come proseguono queste vacanze forzate? Per farvi compagnia, oggi ho pensato di raccontarvi una storia che a voi piace tanto tanto ed è la storia del topolino che è il più forte. Attenti, Il topolino dorme e sogna. E cosa sogna? Sogna di sposare la piccola Topina, perché la piccola Topina è la più forte. Ma la piccola Topina vuole sposare il sole, perché il sole è il più forte. Ma la grande nuvola copre il sole e allora la piccola Topina vuole sposare la nuvola, perché la nuvola è la più forte. Ma il vento, che se vi ricordate facevamo come il vento quando eravamo seduti in salone, il vento che soffia forte forte, spazza la nuvola e allora la piccola Topina vuole sposare il vento, perché il vento è il più forte. Ma la casa ferma il vento e allora la piccola Topina vuole sposare la casa, perché la casa è la più forte. Ma il fiume in piena si porta via la casa e allora la piccola Topina vuole sposare il fiume, perché il fiume è il più forte. Ma il fiume finisce nel mare e allora la piccola Topina vuole sposare il mare, perché il mare è il più forte. Ma la nave solca il mare e allora la piccola Topina vuole sposare la nave, perché la nave è la più forte. Ecco la Topina. Ma la balena affonda la nave e allora la piccola Topina vuole sposare la balena, perché la balena è la più forte. Ma la balena si arena sull'isola e allora la piccola Topina vuole sposare l'isola, perché l'isola è la più forte. Ma il fuoco divora l'isola e allora la piccola Topina vuole sposare il fuoco, perché il fuoco è il più forte. Ma l'elefante spegne il fuoco e allora la piccola Topina vuole sposare l'elefante, perché l'elefante è il più forte. Ma la corda ferma l'elefante e allora la piccola Topina vuole sposare la corda, perché la corda è la più forte. E attenti adesso. Ma il topino rosicchia la corda e allora la piccola Topina, che fin dall'inizio desiderava sposare il topo, ma voleva sapere quanto era forte, lo sposa, perché è il più forte. Bimbi, vi saluto, a presto con altre storie, buon proseguimento di vacanze, speriamo che tra poco ci rivedremo.